Ogni volta che la guardo questa città mi sembra un presente Chiudi gli occhi e ascolta in silenzio le voci del presente D'affanculo, Maria Luisa mi ha proprio rotto il cazzo Poi c'è sempre la pastorella scostumata Il grande giorno è arrivato Io sono troppo eccitata E calma, è una peste dai 18 anni La vuoi vedere? Io non la vedo in camera da letto non so da quanto tempo Ma avevo un favore, un copo, un terrazzo, tutta questa gente Ma di che stai parlando? Perché di che parli tu? Della popoliera Complimenti per l'autostima E tutto è pronto Io per lavorare sono costretto a fare finta di essere indiano Sono tipo soli Sono il proprietario di casa Perché continuo a fare una con la testa? Indiano dondola, capito? Per ricevere gli ospiti di una festa indimenticabile Vuole un babà? È morto, babà La festa col morto non si può fare Per me una festa è una questione di vita o di morte Mi resa, ammazzo, mi ammazzo pure, eh Dopo ogni brutta notizia arriva sempre quella buona Il nuovo film di Vincenzo Selemme Merkins Capricone Insigne Qui Tre davanti fanno una accoppiata fantastica Tre Accoppiata Allora sono cinque Ma facciamo una cattiva Il morto non deve morire oggi Se c'è un morto nei paraggi io scappo come una lepre Il morto deve morire domani Come dicevano i latini Come dicevano i latini Bobby Meyer mini-mino E allora fammela prima a me La festa Il coraggio Una festa esagerata Una festa non si può rimandare Voi solo di pizzetta avete speso un patrimonio Ma che patrimonio per quattro e cinquecento euro Seis mila e settecento euro le pizzerie Ci siamo comprati pure la pizzeria Ci siamo comprati pure la pizzeria